dopo un'ora che non riuscivo a trovarla, sono riuscito a trovarla, che spettacolo, che spettacolo, un'ora è stata prima qua, un'ora, ho visto la destra da lontano, ho visto la destra da lontano, mamma mia, un'ora, un'ora, e va, che spettacolo che stai, mi fai morire dai grepagori, mi fai morire, Friccia, eccola l'abbiamo trovata, l'abbiamo ritrovata, l'abbiamo ritrovata, Nina, vieni, Nina, eccola, brava, ma quanto è brava, quanto è bravo sto cane, mamma mia,